A Teresa Col sole che ti bacia, quale madre gloriosa Muliebre ti incanta, l'eros circoscritto ai tuoi affetti Sara ombreggia i tuoi fiori, Delia addolcisce le tue cialde croccanti Olga ti confida ai suoi studi È un tripudio festoso, alla parva casetta che ha sapore di mare Arricchita da tepori di gerani e ortensie rosate Ove nel verde prato si agghindano le viole